Un giorno anche la guerra si inchinerà al suono di una chitarra. È ispirata a una frase di Jim Morrison, la 26esima edizione del Toscana Gospel Festival, in programma dal 17 al 29 dicembre, il più grande festival gospel d'Italia, con dieci concerti in chiese e teatri di dieci città e artisti provenienti da California, Florida e Washington DC. L'evento ha il sostegno e il patrocinio di Consolato Generale degli USA a Firenze e Regione Toscana. Il Toscana Gospel riconferma la sua forza con corali che vengono direttamente dagli Stati Uniti, ospitate in bellissimi teatri della nostra regione. L'appuntamento per celebrare al meglio il Natale, ma comunque la fine di quest'anno, complicato per tutti, però è giusto finirlo cantando, battendo le mani e ballando al ritmo del cori gospel del Toscana Gospel Festival. Un pezzo della nostra americanità, un pezzo che riflette e dimostra, esprime le speranze, le esperienze e le lotte della comunità afroamericana. Io non vedo l'ora di assistere quest'anno come ho fatto l'anno scorso, un concerto di musica gospel. Io non vedo l'ora di assistere quest'anno come ho fatto l'anno scorso, un po' di assistere quest'anno come ho fatto l'anno scorso. Grazie. Grazie.